Che silenzio, poverette, non han già tutto il torto, bisogna consolarle, infin che vanno i due credoli sposi, come io loro commisi a mascherarsi, pensiam cosa può farsi, ne temo un po' che perde spina, quella furba potrebbe riconoscerli, potrebbe rovesciarmi le mattine, vitrimo. Tespinetta, che batte, oh, tespina mia, di te bisogna avrei, e di un niente di voi, e devo fare del bene, a una fanciulla, un vecchio come lei, non può far nulla. Parla piano ed osserva. Mila donna. Si, si, mico, si buona. E che vorrebbe? E loro il mio giullebbe. Sai che le tue padrona han perduti gli amanti. Su tutto. Orben, semmai, per consolare un poco e trarre, come diciamo, chiodo per chiodo, tu ritrovassi il moto, da mettere in loro grazia, tu è soggetto di garbo, che vorrino provare, che mi capisci, se una mancia per te diventi scudi, se li fai riuscire. Non mi dispiace questa proposizione, ma con quelle buffone, basta, udite, sono giovani e sono vecchi, e soprattutto hanno una buona borsa i vostri concorrenti. Prende tutto quello che piacere può alle donne di giudizio, li vuoi vedere? E dove sono? Sono lì, li posso far entrare. Dì, ri, di, sì.